sfavillante luminosa giornata a voi tutti oggi siamo irradiati da una breve icastica e stupenda poesia scintillante di fulgore di splendore etereo e diafano di margherita guidacci poltessa di raffinata aulica e splendente voce poetica traduttrice ed accademica italiana in questi profondi e meravigliosi versi una soare stella cadente in una calda notte d'agosto descrive la sua apparizione fulminea e luccicante che è favoloso presagio di un segreto e celato desiderio che magicamente si avvera la poetessa sprigiona l'incanto del sogno che suggella la sublime bellezza del firmamento in un attimo prezioso di eternità che trionfa sull'incerto destino dei comuni mortali la brillante visione esalta l'impercettibile ma inestimabile valore di ogni istante di vita che riverbera di magnifica immensità nel sipario imprevedibile e cangiante dell'esistenza anche noi contempliamo la fatata armonia della notte e cerchiamo la stella dei nostri agognati sogni stella cadente di margherita guidacci alcuni desideri si adempiranno altri saranno respinti ma io sarò passata splendendo per un attimo anche se nessuno mi avesse guardata risulterebbe ugualmente giustificato per quel lucente attimo il mio esistere vi ringrazio del vostro lucente ascolto